Siamo in compagnia di tre amici, eccoci qua, buonasera. Salve. Allora, parliamo di Pino gli Anticorpi, questo grande successo nazionale che vi porta in giro per l'Italia. Roberto fa così, ma la realtà è questa comunque che avete sfondato. Sì, O state sfondando? eravamo, Cosa ridi? abbiamo sfondato cosa però? No, è come? Eravamo già belli che sfondati, anche già prima appunto. Io ho sentito un famosissimo politico proprio in questi giorni che ha detto senza... No, aspetta, ma che ha detto che cosa? Senza dire chi? Non lo conosciamo. Sì, ma cosa ha detto lui? Lui ha detto non ci sono problemi, tu mi dici quello che devo fare io lo faccio. Siamo contenti che dei cabarettisti, comunque degli artisti sardi di Sassari poi comunque vadano in giro qua e là, non solo in Sardegna ma anche per l'Italia. Non è facile poi anche il tipo di comicità che fate voi, no? Non è facile, no. E far entrare voi è uno Babu Doyu, insomma mi sembra un po'... Savana fatta a Babu Doyu, tra l'altro. Che sì, no, è stata un'esperienza abbastanza, diciamo, sui generis, ecco. Oh, ma perché in radio abbiamo parlato tranquillamente? Tranquilli, abbiamo fatto un discorso serio, qui non si riesce a parlare. Invece, cioè, quanto è servito Colorado? E parliamo un po' più ampliamente di questo lavoro vostro. Colorado è servito molto come esperienza principalmente. Ma diciamo che Colorado è stata finora l'esperienza che più ci è servita. No, Colorado è stata indubbiamente l'esperienza migliore che noi abbiamo fatto fino adesso, probabilmente. Diciamo che stiamo ancora testando il prodotto in giro per l'Italia e vedremo un po' cosa succederà l'anno prossimo in televisione. Sì, no, l'esperienza di Colorado, se dovessi proprio trovare un aggettivo per descriverla, direi formative. Formative anche per noi. Chiaramente ci mette in mezzo anche le ospitate che abbiamo avuto negli anni ai diversi programmi di Paul. Tolte le ospitate dal tuo programma in passato. Salvo le partecipazioni al programma di Paul. Perché comunque è già un sistema di lavoro dove ci sono tante persone, quindi un'esperienza più impegnativa. Ma poi questa esperienza formativa, quanto serve per formare il carattere anche di un artista? Il carattere di un artista si forma anche attraverso, per esempio, dei seminari in campagna. È già formato, soprattutto a 40 anni. Io annovererei tra le esperienze formative anche appunto quelle che si sono fatte in gioventù. Se a 40 anni il carattere dell'artista non è formato... Ci tengo a precisare che mentre voi da piccoli andavate al mare, noi passavamo l'estate in campagna a formare il nostro carattere zappando, cioè tu ti fai una settimana, 20 giorni a disboscare un'intera campagna infestata dalle ginestre, arando e allevando lombrichi, che anche quella è stata un'esperienza formativa, anche inconsueta direi. Ed è ampiamente formativa come esperienza. Non c'è niente da fare, bisogna che si ritiri l'artista. Ma questa esperienza formativa che ha formato così tanto questo vostro carattere artistico, comunque è servito anche poi per andare a Londra e formare la formazione formativa quella? Bisogna informarsi bene sulla formazione dell'artista. Se l'artista si informa precedentemente, la forma dell'arte poi sarà sicuramente... Bravo, volevo dire proprio quella parola lì, uniforme. Dalla privazione, in qualche modo, tu trovi la motivazione, esattamente. Però non bisogna dimenticare che è inutile che l'artista cerchi una sua forma espressiva, informandosi e creandosi delle esperienze formative, se poi tralascia la sua forma fisica. Perché poi si trova che quando ha raggiunto la possibilità espressiva, quindi di realizzare spettacoli a un certo livello, non riesce più a portarli in scena perché per esempio ha l'artrosi. Quindi non dovete dimenticarvi di certo, una a caso, oppure non so, vi capita l'idea a 36 anni che volete mettervi l'apparecchio per esempio. Ma perché poi la scelta di andare a Londra e studiare? E cosa avete studiato poi? L'inglese. No, abbiamo fatto una scuola di teatro perché questa è la risposta, è seria. Cioè ci siamo resi conto che per fare determinate esperienze nel mondo del nostro lavoro, diciamo che è possibile arrivare a fare determinate cose, però una formazione alle spalle ci deve essere per poter continuare nell'informazione anche comunicativa, formativa esattamente, performativa, preformativa e... Parafrasando il termine, possiamo semplicemente arrivare a capire che è utile andare a fare queste esperienze formative, esattamente. Non volevo dirlo, ma poi alla fine mi è venuto fuori. Scusate, ma io devo andare un attimo a formattare l'artista.
No, io volevo dire, allora, Inghilterra serve sia per imparare Io infatti non sono andato, io sono andato a Ibiza a imparare lo spagnolo. No, niente, abbiamo fatto anche sì, altre scuole, oltre che scuole di teatro a Londra e Parigi, anche Ibiza, a fare un corso di clown che forse può servire sempre per il discorso della formazione, però non lo so. Io se volete so la formazione della Torres dell'82, la stagione, se volete ve la dico. Pinna, Tamponi, Poggi, Petrella, Carriola del Favoro, Tolu, Zola, Galli, Piga, Ennas. E tra l'altro queste esperienze formative non sono ancora finite perché l'artista ha bisogno di continui aggiornamenti, quindi ne abbiamo una lista. Il prossimo stage biennale è previsto in Giamaica, dove lì ci immergeremo nei fumi dell'arte e lì acquisteremo una forma espressiva molto più sciolta e rilassata, perché a volte ci si rigidisce troppo facendo questo mestiere, ci si prende sul serio, invece l'ideale è proprio lasciarsi andare. Siamo ancora degli artisti in erba e quindi serve questa formazione qua. L'erba è da tagliare, cioè, tornando al discorso della formazione iniziale, ci vogliono anche quelle 2 settimane di campagna. Siamo sempre con Pino gli Anticorpi, stiamo parlando di quanto sia importante la formazione poi all'interno di un gruppo di cabaret, ma so che fra pochissimo partirete dove? No, questa volta non partiamo, questa volta portiamo l'insegnante qua. Abbiamo fatto un corso di una settimana sul clown e adesso lo riporteremo a fine settembre per fare un workshop di 5 giorni sui buffoni. Tu saprai cos'è un buffone? Vabbè, no, mi devo travestire, adesso arrivo. Voi continuate. Dove sta andando, scusa? Sta andando a travestirsi da buffone, perché il buffone necessita di una messa in scena, diciamo. Mi sembra che però, scusa, mi sembra che tu sia uguale a prima. Cos'è cambiato? È cambiato dentro. Quindi ora che ti sei trasferito e sei diventato un po' più buffone, diciamo, che poi non so se sia la parola giusta questa da usare. Finisce sempre per one, ma non è buffone, inizia con la R, però vabbè. Ci parli di lei, ci parli di questo personaggio. Ma questo non è un personaggio, questo è un lato del carattere. Fondamentalmente con questo lato tu puoi dire quello che vuoi a chi vuoi. Tipo, per esempio, che diresti al nostro operatore che ha la telecamera in mano, visto che tra l'altro è anche un bel ragazzo? Fai un po' di palestra, tesoro. Qui finisce la puntata di Dia Pro Di e noi ci vediamo alla prossima e mi raccomando veniteci con lo stesso entusiasmo che sto mostrando io in questo momento.